di pietra e sasso è la sua natura il vecchio siede sulla pianura la schiena curva e indurita per una età che non ci conta perché la pietra non parla ma dentro palpita di vita oscura e a noi nascosta a naso di arenaria che adunco sporge sulla valle capelli di bosco cresciuti qua e là per puro caso in selvatico disordine e respiro freddo e ventoso le guance rosse di tramonto e lo sguardo è lontano sulle nostre vite consumate così senza una misura inconsapevoli dell'immensità che ci circonda parla le parole di un tempo nuovo sconosciuto e senza volto al quale vogliamo senza saperlo ci guarda il vecchio da sempre dentro le stagioni e gli anni con la paziente immobilità che non avrà mai fine perché di pietra e sasso è la sua natura ci guarda come si guarda come un cucciolo che si è perso e disperato cerca la via di casa